Prima guerra mondiale. Sappiamo che è cominciato con molti sacrifici e qualche successo, poi la grande disgrazia, possiamo dire, di Caporetto, finalmente il Piave che fa da barriera agli austriaci e siamo riusciti a resistere lì per un anno. Cambiato il generale, è diventato generale Diaz, un altro modo di trattare i soldati e ancora altre offensive importantissime da parte degli austriaci, respinte in maniera sanguinosa ma vittoriosa, con grandissime perdite da parte degli austriaci. La più importante è stata la battaglia del Solstizio fra giugno e gli inizi di luglio del 18 e subito dopo compare, prima nelle retrovie e poi nelle trincee dei nostri soldati, una canzone, Il Piave, scritto da uno scrittore, anzi potremmo dire da un cantautore napoletano in arte e a Mario, Gaeta di cognome, impiegato alle poste militari, e questo canto si diffuse quasi subito perché era profetico. Il Piave aveva accompagnato il nostro esercito quando era andato alla frontiera, aveva formato una barriera, aveva resistito alle offensive successive e, diceva il canto, l'offensiva partirà dal Piave e il Piave ci darà una mano, sarà il nostro Dio fluviale. E infatti successe proprio così, perché con i suoi piedi, con le sue magre alternative, da una parte impediva agli austriaci di essere troppo efficaci, a noi permetteva di difenderci meglio e alla fine, quando è stato il momento, alla fine di ottobre, si è potuto passare questo fiume perché c'è stato un momento di magra e quindi poter sferrare l'ultimo grande attacco fino a Vittorio Veneto. Per questo suo comportamento, per questo suo essere quasi un tempio della sacralità della patria, il fiume è diventato il fiume sacro all'Italia e come tale ancora ricordato e onorato. Bene, il Piave si diffuse fra i soldati e si cantava sia nelle retrovie che, diciamo, al fronte. Il generale Diaz, napoletano anche lui, inviò un telegramma all'autore Gaeta, gli disse: avete fatto più voi con la vostra canzone di quanto abbia fatto io come generale. Il Piave. Ancora un paio di note molto importanti per la storia di questo inno. Diventò subito dopo la fine della guerra l'inno che accompagnava le celebrazioni degli eroi, dei caduti. Si suonava prima la marcia reale e poi questo inno. La sua storia fu molto importante anche successivamente, perché quando durante la seconda guerra mondiale
Nel 1943 ci fu la resa incondizionata facsimile, il re lasciò libera Roma, città aperta, e si rifugiò di corsa col suo governo, prima a Brindisi e poi in Campania, benissimo, a Salerno. Non vollero né il governo né il re mantenere la marcia reale come marcia di rappresentanza, marcia ufficiale. Scelsero il Piave, perché si ricordava con il Piave che il re Vittorio Emanuele III era stato il re soldato ed era stato un re vincitore. Rimase l'inno ufficiale dell'Italia fino al 44, in concomitanza con la marcia reale, ma la marcia reale venne suonata molto poco. Poi, alla fine, come vi ho detto prima, improvvisamente comparve, anche se in via del tutto provvisoria, l'inno di Mameli, che rimase provvisorio per tantissimo tempo, ma alla fine ce l'ha spuntata. Il Piave invece è rimasto il canto, l'inno dei soldati per i caduti della Prima Guerra Mondiale e poi di tutte le guerre.